Al culmine di una lite ha picchiato la compagna, poi ha chiamato i carabinieri raccontando cosa aveva fatto e chiedendo di inviare a casa un'ambulanza. Il grave episodio di violenza domestica questa mattina, poco dopo le 9, a Colle Umberto, nel Vittoriese, dove una coppia di cinquantenni italiani, conviventi e genitori di 2 bambini che fortunatamente al momento dei fatti erano a scuola, ha iniziato a discutere per motivi banali. La lite è degenerata e dagli insulti si è passati ai fatti. L'uomo ha alzato le mani contro la compagna lasciandola a terra dolorante. È stato lui stesso poi a comporre il 112 spiegando al carabiniere all'altro capo del telefono di aver malmenato la convivente. Sul posto è arrivata un'ambulanza del 118 insieme a una pattuglia dell'Arma. La donna, che non ha mai perso i sensi, è stata trasportata in ospedale a Vittorio Veneto e tenuta in osservazione, quindi dimessa a metà giornata con una prognosi di pochi giorni. Il compagno è stato tuttavia denunciato per lesioni aggravate dal vincolo di convivenza. Su sollecitazione dei carabinieri, la procura ne ha disposto in mattinata l'allontanamento urgente dalla casa familiare, provvedimento a cui seguirà ora una richiesta di misura nei suoi confronti al GIP.